Nella Londra di fine 600, 3 dei più grandi scienziati dell'epoca si riunivano alla Royal Society per discutere un problema che sembrava impossibile da risolvere. All'epoca le 3 leggi di Keplero erano già note, ma venivano considerate come delle descrizioni empiriche. In particolare mancava una spiegazione convincente della prima legge, la quale afferma che i pianeti si muovono su orbite ellittiche intorno al Sole. Halley e i suoi colleghi sospettavano che la gravità dovesse indebolirsi con il quadrato della distanza. Mancava solo la prova più importante, che una tale forza costringesse necessariamente un pianeta a percorrere un'ellisse. Nell'agosto del 1684, Halley si recò a Cambridge per consultare Isaac Newton. Secondo i resoconti dell'epoca, alla domanda su quale forma avrebbero assunto le orbite sotto una forza 1 su r quadro, Newton rispose senza esitazione: un'ellisse. Quando Halley, sbalordito, chiese di vedere le dimostrazioni, Newton non riuscì a trovare i suoi vecchi fogli, ma promise di riscriverli. Mantenendo la promessa, nel novembre dello stesso anno inviò ad Halley un breve manoscritto di 9 pagine. Quest'ultimo ne comprese immediatamente la portata rivoluzionaria e convinse Newton a espandere quel lavoro. Dopo 2 anni di isolamento, nel 1687, videro la luce i Philosophiae Naturalis, Principia Mathematica, l'opera che fondò la fisica teorica, contenendo la dimostrazione del perché i pianeti compiono effettivamente orbite ellittiche intorno al Sole. Sebbene oggi si utilizzi l'analisi matematica per dimostrare il moto dei pianeti, Newton nei Principia scelse una via geometrica. Quella che andiamo ad analizzare è una variante della dimostrazione originale, introdotta da Hamilton, riproposta da Maxwell e resa celebre da Feynman nel 1960. Immaginiamo di fissare uno spago di lunghezza L tra 2 punti che chiamiamo fuochi. Tendendolo con una matita e tracciando tutti i possibili punti, si ottiene un'ellisse. La lunghezza del filo è costante e infatti l'ellisse si definisce come l'insieme dei punti, la cui somma delle distanze da 2 fuochi è costante. Se però stacchiamo lo spago da un fuoco e rifacciamo il giro, otteniamo una circonferenza. C'è un legame profondo tra cerchio ed ellisse. Se tracciamo la bisettrice perpendicolare al segmento che connette il cerchio al fuoco precedentemente staccato, questa intercetta il raggio del cerchio tracciando proprio un'ellisse. È un'analogia con la luce che sceglie il percorso più breve. Per esempio, da A a B, passando per lo specchio, qual è il percorso più corto? Invece di minimizzare la somma dei 2 segmenti, si riflette B nello specchio e il problema diventa minimizzare AP più PB'. Il percorso minimo è la retta da A a B' e il punto P dove interseca lo specchio soddisfa automaticamente angolo di incidenza uguale angolo di riflessione. Tornando alla costruzione dell'ellisse, non si parte da uno specchio, ma è come se lo stessimo costruendo implicitamente. Quando si traccia la bisettrice, si sta di fatto imponendo il punto che rende equivalente un percorso spezzato a uno riflesso. Infatti, immaginando di avere uno specchio in coincidenza dell'ellisse e di emanare dei raggi di luce dal primo fuoco, tutti i raggi andranno a focalizzarsi nel secondo. La seconda legge di Keplero ci dice che i pianeti spazzano aree uguali in tempi uguali. Ora vedremo come questa segue dall'assunzione che la forza agente sui pianeti è diretta verso il Sole. Per il principio di inerzia, se non ci fossero forze, il pianeta si muoverebbe di moto rettilineo uniforme. Raggiungendo B, se continuasse indisturbato, raggiungerebbe C nello stesso tempo. Newton introduce la gravità come un impulso che agisce verso il Sole. Questo impulso devia il pianeta verso C'. Poiché la deviazione è parallela al segmento SB, i 2 triangoli hanno stessa base, stessa altezza, quindi aree identiche. Ciò significa che l'area spazzata è costante nel tempo. La terza legge fu per Newton la prova inconfutabile dell'origine gravitazionale di questi moti.
Analizzando il caso limite di un'orbita circolare dove la forza centripeta mantiene il pianeta in traiettoria, se il quadrato del periodo è proporzionale al cubo del raggio, allora la forza di gravità deve necessariamente decrescere con il quadrato della distanza. Resta da dimostrare che una tale legge di forza produce come unica soluzione per orbite chiuse un'ellisse e non un'altra curva. In un'orbita ellittica, spazzando aree uguali in tempi uguali, il pianeta accelera il perielio e rallenta quando è lontano dal Sole. Se consideriamo due archi d'orbita che sottendono angoli uguali rispetto al fuoco, l'area di ogni triangolo è proporzionale al quadrato della distanza dal Sole. Di conseguenza, il tempo necessario a percorrere quell'arco è anch'esso proporzionale al quadrato della distanza. Mentre la forza gravitazionale è inversamente proporzionale al quadrato della distanza. Quindi, applicando la forza sul pianeta in un intervallo di tempo, si ottiene un cambiamento di velocità che non dipende dalla distanza. Inoltre, essendo la forza sempre diretta verso il Sole, anche la variazione di velocità lo sarà. Ne segue che passando da un punto al successivo, il vettore velocità cambia sempre della stessa quantità nella direzione del Sole. Mentre il pianeta si muove nell'orbita reale, rappresentando tutti i vettori velocità, si forma una spezzata con lati uguali. Nel limite in cui gli archi sono infinitesimi, diventa una curva liscia, un cerchio detto odografo, che ha centro spostato. Questa è la firma che la velocità varia e che l'orbita è un'ellisse. Infatti, ruotando l'intero odografo di 90 gradi, la geometria dello spazio delle velocità si sovrappone a quella dello spazio reale, permettendoci di mappare ogni vettore velocità sulla posizione corrispondente del pianeta. Tracciando la bisettrice perpendicolare di OP', l'intersezione con il raggio del cerchio è equidistante da O e da P'. Sostituendo infine la distanza ellisse-cerchio con il segmento ottenuto dalla bisettrice perpendicolare, otteniamo la definizione geometrica dell'ellisse, con fuochi in C e O. Pertanto, il punto Q che rappresenta la posizione del pianeta nello spazio reale descrive necessariamente un'orbita ellittica. In conclusione, Newton capisce che la prima legge di Keplero non è qualcosa di accidentale, ma è la conseguenza geometrica necessaria di una forza che agisce verso il centro e diminuisce con il quadrato della distanza. La stessa forza non solo descrive i moti celesti, ma anche quello che succede attorno a noi sulla Terra.